Veloce Carlucci, leggero e veloce! Sulla guardia! Sulla guardia! Sulla guardia! Sulla guardia! Dai! Dai! Sulla guardia la tara! Non mi sapevo, non mi sapevo, non mi sapevo, non mi sapevo! Uno, due, due, due! Sei! Sei! Due, due, due! Sulla madre! Se! No, dai! Si per me! Si per me! Matteo la guardia! Vai di destro!